Eccolo, mio Dio, io sono l'unico che non è biondo, ecco, vai il tutto, vai il tutto, io sono l'unico. Oh mio Dio! Sì, sì, ma diciamo io sono un qualsatomi della situazione. Anche questo qui è fluogliato, guarda, guarda. E che si fa? Oh mio Dio! Oh mio Dio! Allora, credo, signori, per la loro esibizione, caro boss, io li defino e ve li ho lasciato. Oh mio Dio! Alza il volume! Alza il volume! Perdere! Alza il volume! Tu mi fai messo da me! No! Non mi fai messo da me! Cazzo! Cazzo! Dove cazzo? Dove cazzo! Sì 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 Sì